accadeva intorno a noi, ma spesso non ci accorgevamo di quanto avveniva a chilometri da noi. Nella notte, nella tormenta, nei paesi durante le soste, la colonna era lunga, molte decine di chilometri, spesso discontinua. I reparti russi attaccavano la coda composta dagli uomini sbandati e più stanchi. Li isolavano e li catturavano. Nel corpo della colonna battaglioni distanziati e reggimenti interi hanno perduto i contatti.